esistente da sempre in queste aree è il Humulus lupulus, sostanzialmente il lupolo selvatico. È una pianta perenne che forma dei fusti volubili molto lunghi che vanno a insinuarsi tra i rovi e i caprifogli. Il luppolo nella coltivazione è una pianta molto importante perché è un ingrediente base della birra, mentre nella sua forma selvatica, quella che troviamo quindi abbondantemente in queste aree, regala in primavera dei germogli apicali che sono molto succosi, ricchi di oli essenziali, che vengono utilizzati sia in erboristeria per produrre amari tonici o sedativi, ma da sempre sono una fonte di cibo per le cucine povere. I getti di luppolo vengono utilizzati in un prelibato risotto che viene servito in tutti i ristoranti e osterie della zona nel periodo che va da marzo ad aprile, il cosiddetto risotto con i bruscandoli.